Allora Allora Re Nave Ricordi che decido io se gioco Allora ragazzi Che mezzucci questi Certo Certo Allora Ti chiami e mi hai detto te Ti chiami Dai ragazzi che c'ho 30 secoli Seri Quanta ficca prendi con sto primo piano Lascia a perdere Questa che me la faccio l'occhio C'ho anche il cane da guari Non mi scherzi ragazzi Una cosa Non so se avete saputo Delle coliche E bravo erano Resta la cura delle coliche Esattamente Momento serio Allora Faccio i complimenti A tutti A voi Allora Faccio i complimenti A voi Non parlano di la Tra l'altro Allora Ricordatevi una cosa Quello che state Morando per favore Quello che state facendo È qualcosa Veramente Che va fuori da norma Quindi come ho detto l'altro giorno del messaggio Come ho detto oggi Godetevelo non state qui in sala cazzate Battete il ferro finch'è caldo E poi a fine anno E poi a fine anno facciamo i conti Non sto guardando te Sto guardando il termometro Che c'è tanto ormai E guardate la temperatura del ferro Finch'è caldo Quindi Complimenti a tutti Godetevi stasera offerta Grazie Aspetta che dico l'ultima cosa Bravo Agius Vi dico ancora una cosa Ringraziamo le persone Che ci danno l'opportunità Di arrivare al campo Di fare allenamento Cagare al Braia per sbaglio Ma tanti sei un animale Caglio lungo Ormai è bella Ormai è cabala Sono tutti bravi Sono tutti fenomeni Sono tutti con le magliette Noi facciamoci i cazzi nostri E vinciamo il campionato Porco mio Facciamo tre punti Siamo salvi Facciamo tre punti Mi rispetto Quindi complimenti anche Anzi soprattutto alla società Che comunque Nel senso tra mille di chi contà Ci ha dato l'opportunità anche di fare una serata Del genere Gohiamocela a tutti Beviamo E chi può scopo Grazie a tutti!